buona sega ragazzi e bagasse ricordavaste il video delle parolacce che conosco talmente gravi che vai all'inferno se non ti confessi ora che mi avete mandato le vostre ne so un casino di nuove e ho selezionato quelle talmente gravi che se le ascolti vai in purgatori incontri dante iniziamo alcune sono straniere quindi chiedo scusa per gli accenti emorroidi vaginali zobbia prontone arrunfatto bischero barbados core di lan teri pen lan salea teri ma di puddi cutea gasti bund tate monellone madonna ciambella senza buco bagassar baradurso questa non sentata io giraculi ciao pupo caiordu baciacazzi puttana tetra angolare materiale molla usa laida scrotto infetto mona prostituzione illegale dio di dio sticchio mangia frenuli bellino bellino brodo dodda no brodi dodda stupidino figlia russa o figlia rusa acida erbolina perdinci cazzo budello di tua madre porca paletta vastasu non cambia ancora tuo infanticidio chitemwe esplosione subatomica sburaco cavolo bellino brocione sbrambilla picciu forbacco perdindirindina cavoletti moccacchella cazza zampa aperte mamma pomodori basagna cattolicesimo budriulo cattivone sburro marrone dall'ano paustu diosauro vaffancazzoglionente racchetta gesboro succa amucaminchia cippa e per finire segnalatore segnalatore Hmm, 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 hmm.